Okay. Ok, buonasera a tutti. Ok, ok, oggi no insegnamenti l'amrimo, ok? Oggi faccio tutti possono pregare Lotus Tara. Ok, capito? Ok, so, ok. Importanti insegnamenti, ancora importanti pregare, no? Lotus Tara, momento, no? So also very important, we need to do prayer, especially this moment. This moment, so many people to stress, to emotion, so many, problem, many illness, disease, no? So we need to very including, represent all the sentient being, all sentient being. We can do request and Tara, Lord is Tara, for protection, protect to us all sentient beings. Allora, in questo periodo, in momenti come questi, è molto importante pregare la protezione di Tara, perché molte sofferenze, molto stress per tutti gli esseri, e quindi quello che facciamo oggi è una cosa che è molto importante. So also we students, Samadabada is student, many students, so many problem I think. They have so many sick, someone they pass away. So also important teaching, I think this moment very important for prayer also. Pray for all of them, no? Oh. Ecco, poi ci sono proprio anche membri dell'istituto che hanno problemi, hanno avuto sofferenze, quindi è importante anche per loro pregare Tara in questa occasione. See, we doing teaching Lamrim is for teaching is ascending for benefit for all sentient beings. Also, especially we pray in the moment, just moment. So I think for very difficult time, I think more important for prayer. La motivazione è per il beneficio di tutti gli esseri, ma in particolare, specialmente pensare che in questi momenti difficili la preghiera deve essere
indirizzata in generale. Yeah. His Holiness Dalai Lama, he always, he teach us, this movement, a special pray, Tara, and then Avalokiteshvara changes. It's very important, this movement, no? For Tara is for, female Buddha, it's very special protection. So many years before, and Buddha is Pranab and Buddha, he commitment in the future. So many dictator, generation time. I want to protect all sentient beings. Whatever, so illness, whatever obstacles coming, please pray for me, I can protect you. Respect me, trust me, I can protect you. So he has come in front of the Buddha, no? Sì. She has, sorry. E Tara ha questa, la preghiera Tara ha questa caratteristica. Tara ha promesso di aiutare, proprio di proteggere gli esseri in futuro, grazie ai tempi precedenti, insomma, alla vita di Tara. E ha preso questo impegno di intervenire, essere di protezione proprio per... E quindi in questo momento la preghiera a questa divinità, questa figura, Tara, è particolarmente significativa. So in the Buddha he is living in the life this time. Buddha he say already teach it future what is come problem in the future. So many thousand years Buddha is past enlightenment 1,600 years already, and before his life he teach. We call Tibetan language Nyingma Ngado. Nyingma Ngado. Nyingma means deep generation time. Nga means five. Five generation time coming, and this moment, all the people, they don't know what is problem. They cannot recognize any illness. So many different illness, new disease come. One is Nyingmangado. First one is for disease, degeneration disease, and second is degeneration people's mind. Two is testfuls. And then third is degeneration time in the walls, element problems, not imbalance, no element. So everything element is not balanced, mix up. And then third, four is four is time, morning, evening, time is not never change, always same. So anyway, people is never thinking practice, never thinking for negative karma, positive karma. Always they rush. Time is losing time. That's four, And then five is people. Never respect each other, even parents, even teachers, children, all the fighting, yelling, cheatings. This five generation time. And then Buddha, female Tara, he commitment. People trust me, people pray for me, I can protect all these things. So that's why we are very important for practice movement, Tara, Lotus Tara. In passato il Buddha ha fatto una profezia annunciando che vi sarà un'epoca dove ci saranno le cinque degenerazioni. La prima riguarderebbe la salute, cioè problemi di malattie, e la seconda problemi di malattie fisiche. Poi la seconda degenerazione riguarderà appunto la degenerazione delle menti, della mente, della nostra capacità di intelligenza, di capire. La terza degenerazione riguarderà i cambiamenti atmosferici degli elementi, l'equilibrio degli elementi e quindi i fenomeni strani, diciamo, nella natura,
che diventano più violenti, più impetuosi. Poi l'altro, quarto, quarto, Quarto is people, ah, mind. Pro- Uh, quarto, problemi mentali e quindi il tempo, ecco, quarto il tempo, cioè non ci sarà più tempo per la pratica, non avranno, diventa impossibile, le azioni virtuose diventano difficili, tutto quanto si è. E l'ultimo riguarda. Ecco, ecco, i rapporti, le relazioni umane diventano impossibili, cioè diventa un continuo litigare senza possibilità di intenderci, di comunicare, eccetera. E su questo profezia c'è accanto appunto l'impegno di Tara di dire se sarò pregata, cioè se rivolgeranno preghiere a me, io li proteggerò proprio in questa epoca di che mi sembra, scusate, questo non l'ha detto che ce l'ha, mi sembra che ci ha indovinato quasi, quasi tutto. So I always repeat again, again. I always teaching same thing, right? How benefit our prayer is our own. How we respect, how deep we are in our motivations, how is clear our motivations. For you get very excellent motivation. Excellent motivation means bodhicitta motivation. You get, meditate, really, prepare bodhicitta motivation is 100% benefit for all sentient beings. Without those things, motivation, clear motivation, without the bodhicitta motivation, benefit is so, no? That's why I always speaking, teaching, no? Please prepare your motivation, clear, excellent motivation. So similarly, teaching or practice or prayer, meditation, first level, prepare our motivation, clear motivation. Geshe-la raccomanda adesso una cosa molto importante, cioè la preghiera, le lodi hanno sempre un beneficio, però la cosa importante è che ci sia eh, la migliore motivazione. La migliore motivazione è bodhicitta. Se uno stabilisce all'inizio della preghiera la migliore motivazione è bodhicitta, se riesce questo, la preghiera ha più esito. Volevo, Geshe-la, also for the disease, malattie, one degeneration, there is also the problem that no medicine Yes, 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 yeah. c'è anche il fatto che le medicine non cominciano più a funzionare. Doctor recognize anything. Anche non si riconosce. Medicine, what country medicine use no cure, no? Ecco, anche i This medici is non a big generation problem. anche i medici non riescono a individuare che tipo di malattia è, capisci? Si diventa, vabbè. So we can understand very clear, see this woman, hospital, very high level, very quality doctor. Not easy to find the illness, no? They check many different computer, many different things. No understand, not showing what is problem. This means no degeneration disease, no? Doctor no recognize, medicine not never cure, especially whatever very good meditation, medicine they're giving never cure, no? This degeneration, no illness. Dice là, sottolinea come proprio un segno di degenerazione proprio questo, ospedali ad altissimo livello, però malattie che non si conoscono, malattie quelle genetiche che non si riesce a classificare, non trovare le medicine che funzionavano e non funzionano. È proprio un segno di generazione di questa epoca, è uno dei segni di epoca di degenerazione. It's
detailed explanation, many things, I cannot go into detail. I just showing very simple things, not teaching. Okay. So this five dramatic generation is many different detailed explanation, many things, So anyway, we can recognize very easily. See, we went to hospital, see very ill people, very sick, very heavy problem, and doctor never recognize, no understand. Or he can not treat, he can never recognize this problem. Not easy to many methods, many, computer or so many methods they're using, they can never understand it. Also, very special medicine, very fewer, very, medicine, very, a special medicine give never, cure disease, So we can understand very clear, these things. La profezia contiene altri, molto dettagliata, che ce l'ha semplicemente indicato qualcosa. Ma comunque uno dei segni che appunto sottolinea è questo grande progresso della medicina, cosiddetto, e poi l'incapacità di controllarla, di ridurre il numero dei malati, insomma, ed è un segno questo importante, ma è uno soltanto perché il discorso sarebbe molto complicato che non lo fa stasera, non parla di questo, ma il discorso sulla degenerazione ci sono tanti particolari. So, okay, we cannot take too much time, right? So anyway, please prepare for your clear motivation, bodhicitta motivation. Bodhicitta motivations, right? We speaking all the time, same thing, You meditate, looking for another person, for sufferings. We look and then meditate, focus there, and compassion and bodhicitta. Look through ourselves, how much, samsara, how much giving problems, and for us, our own problems, own suffering. And then, even, samsara problem, how much going to round samsara. Look through, you want to really get up samsara. And how can give up? How samsara is what? How much giving to problem to personally, and then this focus their personal problem. You just meditate renunciation. These two motivations very important. No, we can prepare these two motivation. Whatever practice, whatever prayer, whatever meditation is very excellent benefit. All thinking people or us, or personal. Without these things, benefit is very, difficult, Our prayer, or whatever, Geshe-la raccomanda appunto di formulare, di far nascere questa eccellente motivazione, immaginando un altro essere senziente di fronte a noi, con le sue sofferenze, e capire che anche le stesse sofferenze che abbiamo noi nel samsara, anche lui, e quindi generare questo sentimento di compassione sia per i problemi di questo altro essere come noi, sia per i nostri problemi, eccetera, e a questo associare un'altra cosa, quindi capire che tutto ciò deriva dal samsara e quindi far nascere la rinuncia, il pensiero di voler rinunciare al samsara, di voler uscire da questo, di voler emergere definitivamente, di abbandonare il samsara. Questi due elementi, compassione e rinuncia, in questo senso, sono sempre la premessa migliore per l'effetto di preghiere, riti, eccetera. Se uno un momentino fa nascere, sente dentro questi due cose, importantissimo. See, you come here, we're sitting together. First, meditating for refuge. For all the sky empty place is Buddha, Dharma, Sangha refuge, our refuge, all here. All the place to protect to us, blessing to us, for listening our prayers, listening our for taking refuges. We taking refuge, and then why we all all sentient being, living being, for peaceful, harmony,
for they don't anything, don't want any suffering, no wish any sufferings. All they know, be happiness, enjoy it. So, all they know, they want to really liberate all sentient beings. For our, for reborn is millions. No? In this moment, we have all father, mothers, and all sentient beings becomes our father, mother already. And they, during the father, mother, how much kindness taking care, and we remind their kindness. And then we can all sentient beings, all the living beings around to us, not only our personally, all the around to here, going to refuge, taking refuge, and then meditating, renunciation, loving kindness, bodhicittas. And then slowly we're going to reciting for prayer, Heart Sutara Dilkore. Sutala Dilkore, during this moment, your emptiness, remind emptiness, wisdom. So you can, and Lama Tsongkhapa, he said, three principal path, renunciation, bodhicitta, emptiness. This is root practice. For we need to, first we do those things, bodhicitta, renunciation. After, we pray for Suttara Dilkore, you meditate. We can meditate end of the Suttara, right? Meditate. During this moment, you meditate emptiness. So we have very powerful, point, really point practice. Bodhicitta, renunciation, emptiness. Lama Tsongkhapa is teaching, three principal path. So we always focus their practice. Whatever prayer, whatever practice prayer. So we always practice, we always do something, these things, So any kind of problem, then no problem. No, we can never bother to us, or mentally, physically. Follow just only, say something, thinking when it is going around your mind. For your body, kuzi, mutara, and something mouth, ta prayer is not the benefit. Focus there, this point, and then really good practice. Questo è una cosa, stiamo registrando, sì. Allora, è una cosa molto importante perché quando noi all'inizio recitiamo il rifugio, per prima cosa, bisogna pensare che qui ci sono tutti quanti gli esseri come noi, che insieme a noi prendono rifugio, perché sono tutti non nostri simili, sono stati i nostri genitori, sono stati gentili con noi, ci hanno curato e adesso stanno insieme a noi in questo mondo di sofferenze, devono soffrire. Ricordare questo, pensare appunto di prendere rifugio e quindi sulla base di questa c'è questo pensiero di rinuncia, il pensiero di bodhicitta e poi dopo la presa di rifugio, noi di solito facciamo la recita del Sutta del Cuore e il Sutta del Cuore c'è il momento dopo, alla fine, c'è il momento di meditazione e in quel momento noi dovremmo avere rinuncia, bodhicitta e vacuità, che sono i tre aspetti principali del sentiero di Lama Tsongkhapa. Quindi quella cosettina che facciamo, che sembra una cosettina, invece è una cosa perfetta se uno la fa. Senza di questo, stare seduti, recitare anche ore così, poco effetto, capito? L'importante è questa generazione di questi tre aspetti principali del sentiero che stanno... Okay. Ok, So, grazie. No, it's no problem. Niente. During the emptiness, Suttara Dilkore, and we meditating emptiness. Sì. So it's emptiness we already speaking, so 2 years, 3 years already, we always practice Gaksha, Tibetan language Gaksha, English antidote. See, we practice antidote many years already, Sì. So antidote is, what is antidote? There we have treated poison always. We making opposite for restore this three poison. Antidote. Antidote is renunciation, or Lama Tsongkhapa point.
renunciation, bodhicitta, and emptiness. You emptiness, we always thinking, no, all the never change, permanent. Nothing permanent. Everything, no, impermanent, and then everything non-existent. I, you, me, I, you, nothing. Just only name, only no visions. No, this thing, everything phenomena, everything, no, is like, no, non-existent, impermanent. Just thinking like No, alla recitazione del mantra del sogno del cuore, tener presente che si sta utilizzando un antidoto per tutti questi problemi sui pensieri precedenti, cioè il samsara, le sofferenze del samsara e di tutti gli esseri. Si sta recitando un antidoto e, e pensare appunto che questa situazione di sofferenza degli esseri, eccetera, non è permanente, è impermanente e non solo è vuota di esistenza, non ha esistenza inerente. okay. Hai capito che facevamo? Okay. Also, we have so lucky, Samantabhadra. We are here, 4 bhikshus. 4 bhikshus, no? 4 bhikshus. Here, 4% bhikshus. So it's lucky, We always pray Namo Buddhaya, Namo Dharmaya, Namo Sanghaya. 4 bhikshu is represent really, really pure Sangha. So, E pensare anche a questo che stasera noi abbiamo 4 monaci, vero Sangha puro, Sangha ordinato. okay, so this is Lamrim teaching, I think, later, okay? No, we're not going to touch Okay, Lamrim. So anyway, teaching Lamrim. ok. Questo va per insegnamento di Lamarim, ok? Okay, same thing, okay, we first Lord Buddha Shakyamuni prayers, and then second, Sutala Dirkore, third, Mandala offering, and then fourth, Sangye Chodam, right? No refuge prayer, and then we're going to Lotus Tara, okay? Allora, prima le lodi, poi il Sutta del cuore, poi il mandala, poi... Sì, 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 sì. Poi alla fine la presa di rifugio e poi le lodi a Tara. Okay, Lord Buddha Shakyamuni, tutte bene, capito? Yeah, okay. Ndemba jomde de jamba dajo Shandamba zobe zanje jamba da jazo dem Tewa jamba jinen jamba jibo ndeve angalo jo Lana meba lada mina jidemba zanje jomde Enje wa jaja doba na jade Chendo jazo je Demba yamde Ejen demba da jomba Yandamba dobe da Jemba na jazo demba Dewa jemba jiden jem Jewo dewe ngalo dewa lana ame Sada mina je demba zanje demde Enye wa jaja doba la jaze Chedo jazo je demba demde Tejen jemba da jomba yandamba dobe zan Remba na jazo demba dewa jemba jiden jem Jebu ndiwe ngalo yuwa la la me Sada mina ji demba sa je jemde Enje wa sha ja dupa la ja je Chedo ja zu enje Nga je nga ni to Che na je sa jen de na gomba dumbo ne Nga ni jin de na jo je zo Te je je wa je la ja e ze
Namda Kunga Jodo Zogawa Yeshe Jado Seje Nambonda Tamba Jende Sumna Namewa Kwambo Jonye Jola Jaibel Senjo Tamba Dime Daveje Sendo Dawa Jola Jaibel Tuje Jenda Ziva Samaji Nyame Jenjen Jola Jaibel Kumbo Duje Jedemba, Tamje Jembe Dembambo, Sena Yende Jase, Teje Jela Jaide, Tabe de Jan de Waju, Kevin Raison de Leje, Chido de la Jojumba, Shiju Jela Jaide, Tone de la Yade, Lava da la Dune, 心结当巴云点点，夜点那呀家的，上街做那家的，酒吧就那家的，天天的那家的，什么难大都就家的，恰恰用把当街啦，心的混街当年节，夜点把夜难混多，桥段的别家的。 第八季呀，米家人，结娃本中做八戒，俺几生年用孙女，天天上街等八爷，干嘛让人妈没当，就嘛是把就不当，没拿老当真当不，对接就拿的当，谁那么的当街是八爷。 ko pa dom ne jen jen da de de ka da na da ju la du de si be do le no Tutta la del cuore, ok? Tu pregare italiano, io pregare tibetano, va bene? Bene. Sì. Il studio del cuore della nobile vittoriosa perfezione della saggezza. Così una volta udì il Bhagavan dimorava a Ragdir della montagna piccolo degli avvoltoi, assieme a un vasto sangha di monaci e un vasto sangha di bodhisattva. In quell'occasione il Bhagavan era assorbito nel samadhi sulle categorie dei fenomeni, chiamato percezione profonda. Contemporaneamente il bodhisattva Mahasattva Avalokiteshvara stava applicandosi proprio nella pratica della profonda perfezione della saggezza e vide anche i 5 aggregati come vuoti dell'intrinseca natura. Poi tramite il potere del Buddha, il venerabile Shariputra, così disse al Bodhisattva Mahasattva Arya Avalokiteshvara: deve attestarsi ogni figlio di lignaggio che desidera impegnarsi nella pratica della profonda perfezione della saggezza. Così egli parlò, il Bodhisattva Mahasattva Arya Avalokiteshvara rispose allora al venerabile figlio di Sharvati: Shariputra, ogni figlio o figlia del lignaggio che desidera impegnarsi nella pratica della profonda perfezione della saggezza dovrebbe applicarsi in essa nel seguente modo: apprendendo correttamente e ripetutamente anche i 5 aggregati come vuoti di intrinseca natura. La forma è vuota, la vacuità è forma, la vacuità non è altro che forma e la forma non è altro che vacuità. Allo stesso modo sono vuoti sensazioni, discriminazioni, fattori di composizione e coscienze. Similmente, Shariputra, tutti i fenomeni sono vacuità, sono privi di caratteristiche, non sono prodotti, non cessano e non sono contaminati e non sono privi di contaminazioni. Non diminuiscono e non crescono, perciò Sariputra nella vacuità non c'è forma, né sensazione, né discriminazione, né fattori di composizione, né coscienza. Non c'è occhio, né orecchio, né naso, né lingua, né corpo, né mente. Non ci sono forme visive, né suoni, né odori, né sapori, né oggetti tangibili, né fenomeni. E neppure il costituente dell'occhio e così via, fino ad includere il costituente della mente e il costituente della coscienza mentale. Non c'è ignoranza né estinzione dell'ignoranza fino ad includere vecchiaia e morte ed estinzione della vecchiaia e della morte. Similmente non c'è sofferenza, origine, sensazione, sentiero. Non c'è saggezza suprema né ottenimenti e neppure mancanza di ottenimenti. Perciò Sariputra, poiché non c'è ottenimento, i bodhisattva si basano e dimorano nella perfezione della saggezza. Le loro menti sono più oscurazioni e senza paura.
Essendo completamente andati al di là di ogni errore, raggiungono il punto finale, il nirvana, ed è evidente che affidandosi alla perfezione della saggezza, tutti i Buddha dimoranti nei tre tempi si sono anche completamente risvegliati all'insopportabile, perfetta e piena illuminazione. Perciò il mantra della perfezione della saggezza, il mantra della grande coscienza, il mantra insopportabile, il mantra uguale a ciò che non ha uguali, il mantra che pacifica completamente tutte le sofferenze del momento che non è falso, dovrebbe essere conosciuto come vero. Si proclama il mantra della perfezione della saggezza. Tayata Om Gate Gate Parakate Parasangata Bhatisvaha. Shariputra, è in questo modo che il Bodhisattva Mahasattva dovrebbe addestrarsi nella profonda perfezione della saggezza. Quindi il Bhagavan riemerse da quel samadhi ed elogiò il Bodhisattva Mahasattva Arya Avalokiteshvara dicendo: ben detto figlio del lignaggio, è proprio così, è proprio così. Si potrebbe praticare la perfezione della saggezza, però come tu hai mostrato perfino i Tathagata ne gioiscono. Quando il Bhagavan ebbe così parlato, il venerabile figlio di Sharavati, il Bodhisattva Mahasattva Arya Avalokiteshvara, l'intera assemblea intorno a loro, assieme al mondo degli dei, dei dei, uomini e semidei e Gandharva, esultarono e porsero alle lodi alla parola del Bhagavan. Malayambe Eyandang Gadim Gadim Balang Gadim Baladam Bodhiso
대한다, 바라, 상가, 어디도, 대한다, 바라, 상가데, 어디도, 군주든지, 가야된 마시면되지, 다다니도, 너바는 주지, 너바는 주지, 샤도, 지원, 지진, 자진, 바신, 믿음, 변진, 진행은 바다지, 修化训练过程都啊，就是东张啊，就是我每天那边见到这个大东巴之前我都做的，得讲点的人的嘞，就不会到去有会有人吧，有啊，人啊，对。这老人过云的，天大的王马里就云的，现在在王天津家族里，下边是零八度，研究云居云南我主人，俺这两个年长的，呀米。当今正当作业正当啊，讲究半途当年叫做去，大西轻松去边长南去，到那边去上前中把来就。上进见到走进着那拉，强穷把东大名叫做去，大吉轻松即便着那去，到那边去上进中把来就。上见见到走进着那。强穷把东大名叫做去。大吉金锁即便从南极，朝那边界上界，中巴雷修。Okay, Lotus Tara. Lotus Tara for invitation portal lai ne chokne, okay. Portal lai ne chokne. Tami jangule tungshin. See. Okay, pagina 105. Okay. Portal si ya. Okay. 莫扎拉耶涅乔涅，他们将古列中心，俄巴梅吉乌拉金，那种藏见真的嘛，这芒果些些소 소拉达拉面这边的，下界白莫拉的呢，红芒滚的这些嘛。Okay, 21 tara omjitsu mapama to malajaksalo. Okay. Chento teptichi, yeah. We can see, okay, 3 times repeat again or 7 times. Yeah. Slowly, follow that, okay? 문제 바마 좀 발라자 데 차den도 많이 마바모 제네 제제 노다다
제대 종군 주지제제 제사 제화되는 좀 차제 등을 다와군도 강화자는 제베제마 까마 돈다서버 나만지 라두지라바 차제 정원 주네 제제 배면자네 남바제마 김바든진 가두지와 서바 삼진주네 차제 대신 세변조도 다에 남바제와저 마련 바르 진바도비 제제지 신도대 차제도다 라고 이제 대다조나 난가가 지레는 보셔지는데 내방내 바고바네 차제 자제면 나자바 농나나도 와주제 중고를 란제자 나만다 내신서지 되네데 차제 제제자다 배제 바른 중고라도 좀 예야영과자제는데 아바주 와신동바 차전들의 제과전부 디젠바오 남바점 최제전에 들는데 다오 담제 말르다 차제원전선제자제 서면도가 남바점 말르 조jen과라젠베 라제 예전나도 차제라동 가와젠베 후진유제도베 샤바라제 도다라이 디단제 대왕도데 차제 사제 정외도 나무 담제 고반데바니 종회의 이용지 고바담제 남바도 차제 다외 등배후이제 정바단제 신도바 세베드 나오바메레 다바신도라데 차제 제베 담메멘다 바베드 나네 예야용 군내고에 대본에 남바좀 자세자정 라자지 뒤진는 진샤견도 정회전의 예홍지 공부하던 제 남바데 자대내세 마시마 양안대시 주르니 소하 옴다 양다된베 대과 정보 정보니 자대군의 거라가위 내일이라도제 이예제병하는 제베 여바오네 점마니 차제들의 잡는다베 혼제남베 사베니 세라멘다라담비제 제대선나 요와니 차제라예제 남베 제나다젠자나남 다른이 제베예제 노남마드 반데자 차제라예 선나제 뭐 라담면제데 군행 거자가와지게 제다면랑한 바세 차제님마다와제베 제년보라여라세 하란지제도다라예 신도다베르네세 차제되니 순랑제베 제도다야다데 도나로란드신소 나무 전바도레라조니 타양아프드바데 차제관의 니중자이지 어머제드마 아마드마라자제로 차제드마니마바 제네제제 로단다마 제네성원주진제 제세제와레니 주마 차제등근다와 분도 강화제네 제베셈 까마 동다조와 남지 사드주라마 차제성원주네제제 베메자네 남바제 심화든정화드시 와제와산니시니 차제대신시베도도 다에 남바제와제 마련바르심바도 베제세신도데 차제드다라고 이제드다나가 지대는 보자제는데 르밤에 방고바는 마자제제제메라서 나나도 왕제제마 중보로랑제자남 내진 속이 드는데 마자제제제자담베 여자제는데 매번도 마신도 바 차든들은 저가 전부 뒤전바와 남바좀 주의전에 중년인데 다고 단제 말에서 차대 군전서전자제 소면도가 남바제 말이 조정 관련전배 사지 예전나도 차대라도 가와지배 우jen지 정화배 샤바라신도다라예 내나진정왕도제 차세사진정외소나 단제고반제반예 중외의 이용제 공바단제 남바저
차세 다외 등배우 마단제 신등방 샤베 드나오 바메레 따바 신드라데 차세 제베다메메 담바윈 드나네 예야영과 군내고 제보네 남바죠 차세 자징어 라자지 되지는 제자지도 정회전제 이홍지什么的못 남는데 차세 내마제 마제마 상대제제니 송다양다된데 요화정보정바니 차세고는 거랑가위 내일이네라도제마 오늘 좀 많이 마 자세들을 잡는다 우리 남배 사배니 마 리라면 나라다비 지대에서 나요하니 마 자세라이세 남 세다자진 자나나마 다른 이제베지 두나마든 반에서 마 자세라이서 나자 아다면 지대마 군내고자가 와지 자다면랑 바세마 자세니마 다와제 쟁행보라이라세마 하라니 지도다라 신도 다베르네세마 자세되니 순하지 시도다양다데마 드나르라는 신송 중바들의 rab주니마 자영하고도바데 차세와니 니조다지 오mon지드마 바마드마 차세로 차세노마 뉴마바모 제네제제로다라 제대성은 주제제지 제사제와레니 중 차세등회다와훈도 강화제니 제베제 까마도라서와 남은지라도 주라바 차세성은 주네제제 변면자네 나바제 정말들의 가두시와 서바선대지 차대 대신 세배도도 다양나마저와저 마른 발의 진바도 베제 대신신데 차대 두다라홍 이제 대다전나 나가가 지лен도 보자제는데 여바마방고가네 차대 제제메라장바 누나나도 와주죠 정말랑지사나만당 대신 서지되는데 차대 제제자랑배제 바로 주고라도 좀 얘기하는 자제는데 나와도 와신도 봐 차대들의 제와진 뭐 뒤져봐 나와 좀 주제전에 되는데 저와 단체 말에서 차대 혼자서 제자제 세면도 남바제 말을 조정 걸어제 배라지 유저도 나도 정화배마 제바다신드다라예 드다지대와도제 차제자제 정에서나 다제 고반니바니 총회정홍제 범바다제 남바도 차세다외 눈배우제 연바다제 신동밤 세배제나오밤에레 다바신드라제 차제 짧게 타면은 다랑 바외제나네 예야용고고냥고로 대본에 남바죠 차세세정홀라자지 들리는 제자지도 청회전제 예홍제 정마도 못나는데 차세대 마제마제마 양한제제제니 송다양다대배 대바정보정바니 차세고냥고로가외 대일리네라되제 이제베가니 제베 저바오네 저마니 차제들의 샤네담베 흥근남베 사베니 라멘다라담베 제제선나요와니 차제라이 제나베 다다젠샤나나 다른이제 이제 누나마는 반에서 차제라이 전나제보 나다미암제데 그냥 고자가와지 제다면랑 한바세 차세님만 나와제 제년 볼라요라세 하나님의 뜻따라 신도 다버는에서 차세등의 선나제베 시도다 양단데 도나로란데 전송나 정바들 라전이 사회화권데 과데 차세원행이 조다지 Okay, mantra, omtare to tere so chant one circle mala, okay? And then after reciting.
Sì. Yeah, ok. È un'altra forma di recitazione silenziosa mentale. Omandare, dudare, durezo. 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 Omandare, dudare, durezo.
Omandare dodare dorezo. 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 Dodare dorezo. Omandare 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 dodare dorezo. Okay, silent, meditate, Tara, reciting mantra, okay. Omdare, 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 omdare.
Omandare, Dodare, Dore, Doha, Omandare, Dodare, Dore, Doha, Omandare, Dodare, Dore, Doha. One circle mala do sa Om Mani Padme Hum, okay? We recite Om Mani Padme Hum. See? Okay, 1 minute, short chanting, and recite together Om Mani Padme Hum, okay? Jādung gōlō jūyé jēmbō dōng, jēndōng jēwāng zāmbē zāng jē dōng, gālā gāng dē dē lāng dē dē bē, tsūmbā jēn rē dē lāng jā dē nō. Om Mani Padme Hum. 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 Mane Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Om Mani Hum. Om Mani Padme Padme Hum. Om Mani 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 Padme Hum.
mani beme hum, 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 mani beme hum. Mani beme hum, mani beme hum, mani beme hum, mani beme hum. Mani beme hum, mani beme hum, mani beme hum, mani beme. Mani beme hum, mani beme hum, mani beme hum. Mani beme hum, yewan di nyudo da zhenze zuwan lu lu. Chukwa ji yang ma lu, ti za lang gu ma lu. Okay, Lotus Tara. Lotus Tara, 7 limb prayer. Jejun Pama Drumadang. Okay. Okay, Jejun Pama Drumadang. Chokcho Diosum Shupayi. 103. 103. 103, ok? Pagina 103, capitolo 2. Allora, ok. 조조의 대로 조바이 예와 세제 담제라 군에 나베 자지오 멘도 도베 마멘디 제제 로모 다조바 무샤이 진진네모 파메 도나 예조조 통마 매네 단데 마라 미제 주나 자메가 셈네 녀모 와주베
Yupa Danje Jambaraji Nyende Rangje Jangju Sim Sozo Jiwo Lazo Ba Tuzon Jewa Jizamba Sena Lani Daye Ra Semje Namje Zamba Da Lui Je Da Wa Che Jun Demo De Ba Yi Ju Jun Wo Long Gong Du Zo Ko Wa Ji Zi Ma Dong Ba Le Nyang Me Me Da Du Ji Yi Dung En Jia Zi Jin Wa Yi Sem Je Nam La Si Zu Zo Da Ji Zi Nan Ji Za Ba Tam Je Jiang Ju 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 Ne Rinpo Mi Dong Zhou Wa Yi Chen Bian Bian Dong Da Ju Ji Continue. Jitun Chumden Dhamma Tuk Jijin. Jitun Chumden Dhamma Tuk Jijin. Dadang Thaye Simjin Tamji. Si Benedish. Benedish or beneficially. Ah? No. Jitun Chumden Dhamma. 121. Sì, sì, 121, ok? 121. Ok, capito? Tutto bene? Wen Ji Ji Wen Chum Dian De Ma Du Jie Jin Ta Dang Da Ye Sim Jin Tam Jie Ji Jun Ye Jiang Jin Zong Yin Nyun Du Ne Zo Bie Zhang Jin Dong Ba De Du Zo De Ma Yin Du Ji Zhe Rang Gun Du Ya La Dang Mi Yin De Wa Zhou Du Ne 탐제 젠반 좀바에 젠바라 마제 된제 된다네 라소 뒤메 저와 좀바나소나 민나응엔다 제망엔바이 저와 제소 녀와 제와남 유도 시시면바 제도도 Jiden jiden de ne de ba yi, zha xin de liang bu song zhou ba lam, pe xin je be ren ma lu ba, pe me lun jin zhou ba ze lu zhou, zhu lang zun xin dam xin be wa da, tong nie zhen zhu dong wa da. 多年等多上山人多些，养儿大当百姓家把子，节约就活上心好玩的，别莫当百姓多的了解，那王大爷节约我送度，弄点白羊大街的多久。 大姐在郎儿年准备啦，就说长街滚街真来嘛，我家姐姐家里女些嘛，永久北南边在西就，一往这马去过去哪哪，过当过节在大兴安住。 谢谢真主让我见到我，对这困难大助就我有，却来对心所望大便的，大众感动那边啥兄弟，那条我大自就我的，却当着心别忘的路。 Okay, dedication prayer. Okay. Okay.
Pagina 14, capito? Sì, 14. Ok, grazie mille a tutti. Finito Domanda. complimenti. Domanda, posso... is too much to say we also